Due ragazzi arrestati ad Est dopo essere stati sorpresi dai carabinieri a sfondare la vetrina di un locale e a rubare 300 euro. Nell'abitazione di uno di loro a Cintuganeo è stata ritrovata una spada giapponese e una pistola a scacciacani. I due hanno tentato di scappare ma sono stati arrestati dai carabinieri impegnati in un servizio di controllo del territorio per contrastare il fenomeno dei furti aumentati nell'ultimo periodo nella bassa padovana. Furti nelle attività commerciali e soprattutto nelle abitazioni che sono stati reati che più sono aumentati anche nell'ultimo anno secondo i dati diffusi oggi dai carabinieri della Regione Veneto in occasione del 209° anniversario della fondazione dell'Arma. Abbiamo messo a terra un sistema di controllo del territorio che ci consentisse di prevenire questa fenomenologia, i furti, e questo ci ha portato a individuare in diverse attività di servizio svolte soprattutto nei primi 5 mesi del 2023 numerosi soggetti che sono stati fermati e a bordo di cui mezzi abbiamo rinvenuto oggetti provento di furto e anche arnesi per lo scasso per entrare nelle abitazioni. I furti nell'ultimo anno sono aumentati del 9,4% in Veneto, ma di contro sono anche aumentati dell'11,8% quelli scoperti. Così come crescono le rapine, ma a subire un'impennata sono state soprattutto le truffe agli anziani, specialmente perché si denunciano di più grazie alla sensibilizzazione degli over 65, molti truffatori sono stati smascherati. Truffe in aumento anche sul web con i furti di identità digitale. I carabinieri della Regione Veneto in questo periodo sono inoltre impegnati ad affrontare una recrudescenza di assalti ai bancomat. A meno che nell'ultimo mese ha ritrovato numerosi episodi di assalti a sportelli ATM, sia con l'uso di materie esplodenti, sia attraverso anche l'intromissione informatica nel sistema di erogazione del denaro e quindi attraverso il collegamento col sistema per venire alla erogazione di denaro contante dallo sportello ATM. In occasione della festa dell'Arma, la Regione Veneto ha ricordato che nei primi 5 mesi del 2023 sono stati 41 i carabinieri feriti in servizio.